Ciao ragazzi e benvenuti in un nuovo video. Oggi, prima di iniziare, volevo ringraziare Cooler Master per aver reso questo video possibile, ma passiamo ora alle cose interessanti. Oggi volevo farvi vedere un po' più da vicino la mia tastiera meccanica, ovvero la CK550, ovviamente di Cooler Master. Parliamo subito un po' del design. Il design di questa tastiera è davvero molto accattivante, partendo dai due lati ricurvi e continuando con la superficie in alluminio spazzolato color canna di fucile. La tastiera per la maggior parte è costruita in plastica, anche se comunque è molto resistente. Passando poi ai switch, troviamo questa volta dei Gateron invece dei soliti Cherry MX. Con questa scelta Cooler Master ha potuto così abbattere i costi senza comunque dover rinunciare alla qualità, visto che questi switch sono del tutto identici ai cugini più blasonati. Volevo inoltre ricordarvi che questa tastiera è possibile trovarla in 3 differenti versioni, ovvero con i Gateron blu, brown oppure rossi, come nel mio caso. Passiamo ora alla parte più divertente, ovvero gli effetti luce RGB. Questa tastiera ha tantissimi effetti luce, regolabili dagli appositi tasti funzione da tastiera oppure con l'apposito software molto più comodo e intuitivo. Tra i vari effetti di questa tastiera troviamo Colorway, Cross, Rain, Spin, Snake, Rainbow e un'altra infinità di combinazioni. Insomma ragazzi, questa tastiera ha davvero tutto quel che serve, ad un prezzo piuttosto contenuto, soprattutto se pensiamo che parliamo di un produttore top come Cooler Master. Per quanto riguarda il prezzo, la CK550 si può trovare ad 82 euro su Amazon, per chi fosse interessato lascio il link in descrizione. Bene ragazzi, anche per oggi è tutto, spero il video vi sia piaciuto. Vi ricordo inoltre, se ancora non l'avete fatto, di andare a vedere il video della scorsa settimana e di seguirmi su Instagram dove posto quotidianamente e parlo un po' con voi. Ci vediamo la prossima settimana, ciao!